Prenderò la squadra se mi tocchi il futuro e lo fai in mille pezzi perché noi non prendiamo la ricorsa Stai bene, stai meglio, è vero? T'hai corrita? Bene, oggi è il nostro anniversario Ma tu hai fatto il vento annato? Quest'anno dovrei fare qualcosa di diverso Tipo, è bella la tua prima canzone Ale, stai impazzì, cioè mi chiamano tutte le serie sbrongissimo Luca non è solo il fonico, è anche il chitarrista del suo gruppo, i Poster Wallace Ti conoscete voi due? Sì No Io ti ho allontanata perché tu pensi solo a te stessa Tu pensi di essere i migliori di me? Io ho trovato lavoro invece Dove? A Zion Comunque è una grande opportunità che non mi capitava da tempo Se vuoi ti posso dare un amano io, eh? Sì? Sì Il problema è che non esiste solo il Zion Ma sei fotografa anche tu? Fotografa Ho iniziato a studiare da un annetto Pronta? Quando suoniamo insieme, succede qualcosa E io quella cosa non vorrei perderla Da quando è tornato, è strano Cosa sta succedendo? Cosa ti succede? A te di quello che è successo non te ne frega un cazzo Perché non ci parli tu? Cioè magari matti ti ascolta Ale Io ti voglio aiutare Non tutti avrebbero fatto quello che hai fatto tu Ti voglio bene, Sam Che dovresti fare? Pensavo di partire Alla barca vera potrei girare un po' il mondo Prenderò la scossa Se mi tocchi il futuro e lo fai in mille prezzi Perché non prendiamo la rinconsa Per buttarci negli occhi e poi E non pensarci mai E non pensarci mai Più a quello che mi strugo E comprarci due monolocali Uno per la notte Uno per il giorno Ma se passi domani Perché non rimani Quello che deve stare bene Prenderò la scossa Se mi tocchi il futuro e lo fai in mille prezzi Il fatto che non seni Per un Armstrong E Grazie per la visione!